Welcome to Italiano Tales. Learn Italian through simple and beautiful stories. La gente mi ha sempre detto che il successo avrebbe avuto un sapore dolce, ma nessuno mi ha detto che poteva anche essere solitario. Mi chiamo Chloé, ho 35 anni. Lavoro per una grande azienda a Chicago. Sono una project manager. Al lavoro le persone mi rispettano, mi ascoltano quando parlo, seguono i miei piani. Il mio ufficio ha pareti di vetro e una targhetta con il mio nome sulla porta. Il mio stipendio è buono. Il mio appartamento è bello. Tutto nella mia vita sembra pulito, ordinato e di successo. Ma quasi ogni sera il mio appartamento è troppo silenzioso. Vivo da sola, mangio da sola, dormo da sola. Nella mia cucina c'è una piccola pianta verde vicino alla finestra. La innaffio ogni 3 giorni, non me ne dimentico mai. Sul fornello il bollitore è sempre pronto per preparare il tè. Bevo tè ogni mattina e ogni sera. Sul tavolo ci sono 2 tazze da tè. Una è la mia, l'altra è sempre vuota. L'ho comprata perché pensavo che un giorno qualcuno si sarebbe seduto di fronte a me. Ma non succede mai. I miei genitori vivono nella stessa città. Mio padre ha 70 anni. Mia madre ne ha 68. Sono orgogliosi del mio lavoro, ma si preoccupano anche per me. Ogni settimana mia madre mi chiede: Chloé, hai conosciuto qualcuno di speciale? Io rispondo sempre: sono troppo impegnata. Mio fratello Ben è sposato, ha 2 figli. A volte vado a trovarli la domenica. I bambini mi chiamano zia Chloé. Corrono verso di me quando porto dei giocattoli, ma non rimango mai a lungo. Dico sempre: ho ancora del lavoro da finire. Ed è vero. Il mio portatile è sempre con me. Mi aspetta sulla scrivania come se fosse un'altra persona nella stanza. La luce blu dello schermo mi accompagna fino a tarda notte. Rispondo alle email prima di andare a dormire. Poi mi sveglio e ne rispondo ad altre. Il lavoro non mi lascia mai, ma l'amore sì. 5 anni fa amavo un uomo che si chiamava Luke. Lavorava in una piccola caffetteria vicino al mio ufficio. Ogni mattina preparava il mio caffè e disegnava un piccolo cuore sul bicchiere. Mi faceva ridere. Il venerdì guardavamo film insieme. Il sabato passeggiavamo nel parco. A volte cucinava la cena per me. Con lui la mia vita era piena di calore. Poi la mia azienda mi offrì una promozione. Più soldi, più rispetto, un titolo più importante, ma anche più ore di lavoro, più viaggi, più pressione. Luke mi chiese di pensare al nostro futuro. Voleva una casa, un giardino, dei figli, un cane. Anch'io desideravo tutte quelle cose,
ma desideravo anche il successo. Così scelsi il lavoro. All'inizio cercammo di restare insieme, ma saltavo le cene per colpa delle riunioni. Dimenticai il suo compleanno per una scadenza. Rispondevo alle email mentre lui mi parlava. Piano piano diventò sempre più silenzioso. Poi un giorno mi disse addio e io lo lasciai andare. Ora Luke è sposato. Sua moglie si chiama Nina, fa l'insegnante, hanno una bambina. A volte vedo le loro foto online. Sembrano felici. La loro figlia ha il suo stesso sorriso. Quando li vedo, sento qualcosa che mi fa male nel petto. Allora chiudo il portatile. Apro i miei fogli di calcolo. I numeri sono più facili dei ricordi. I numeri non se ne vanno. Questa sera la pioggia batte piano contro la finestra. Fuori brillano le luci della città. La mia valigia è vicino alla porta. Domani volerò a Boston per un'altra riunione, un altro hotel, un'altra colazione in silenzio, un altro letto troppo grande per una sola persona. A volte mi chiedo, è davvero abbastanza? Ho i soldi, ho il rispetto, ho il successo, ma non ho qualcuno che mi aspetti a casa. Il mese scorso è arrivato un nuovo manager nel nostro team. Si chiama Sean. È intelligente, divertente, gentile. Mi porta il caffè senza che io glielo chieda. A volte rimane fino a tardi e mi aiuta a finire i rapporti. Parliamo di lavoro, ma a volte parliamo anche di cose normali. Mi racconta del suo cane. Gli parlo della mia pianta. Lui riesce a farmi sorridere e questo mi spaventa. La settimana scorsa mi ha invitata a cena. Solo come amici, ha detto. Volevo dire di sì. Ma ho risposto. Ho troppo lavoro. Lui è sembrato deluso. Magari un'altra volta, ha detto, ma io lo sapevo già. Non ci sarebbe stato nessun'altra volta. Non potevo riaprire quella porta. Non potevo rischiare di perdere me stessa. Il successo richiede sacrifici e forse questa solitudine è il prezzo che devo pagare. Alle 3 del mattino il successo non ha un sapore dolce, ha il sapore del caffè freddo, ha il suono dei tasti della tastiera in una stanza vuota, ha il peso degli occhi stanchi e di un letto silenzioso. Forse il problema non è il successo. Forse ho semplicemente scelto il tipo di successo sbagliato, ma ormai mi sembra troppo tardi. La scelta è stata fatta, il lavoro continua, le luci restano accese e io resto sola. So perché sono diventata così. Quando avevo 12 anni, guardavo i miei genitori contare le monete sul tavolo della cucina. Mia madre divideva le monetine in piccoli mucchi. Mio padre scriveva numeri su un quaderno. I loro volti sembravano stanchi. Non abbiamo abbastanza soldi per pagare l'affitto.
sussurrò mia madre. Mio padre disse: farò qualche ora di straordinario. Si dimenticarono che ero seduta lì, ma io non l'ho mai dimenticato. Quella notte feci una promessa a me stessa. Non avrei mai vissuto in quel modo. Non mi sarei mai sentita impotente a causa del denaro. Così studiai con impegno. Mentre gli altri ragazzi giocavano, io leggevo libri. Quando compii 16 anni, trovai lavoro in un supermercato. Lo stipendio era piccolo, ma mettevo da parte ogni dollaro. All'università lavoravo in 2 posti, in una caffetteria al mattino, pulivo uffici la sera. Le mie giornate iniziavano prima dell'alba e finivano quasi a mezzanotte. Gli altri studenti andavano alle feste. Io andavo al lavoro, a volte mi sentivo sola, ma continuavo a ripetermi che la solitudine era meglio della povertà. A 23 anni ottenni il mio primo lavoro in ufficio. La mia responsabile, Carol, diventò la mia mentore. Era forte, intelligente e di grande successo. Mi insegnò come parlare durante le riunioni, come scrivere dei buoni rapporti, come farmi prendere sul serio. Un giorno mi disse: il lavoro non ti delude mai, ti restituisce quello che ci metti. Le credetti. Così diedi tutto al lavoro e il lavoro mi diede il successo, ma mi portò via anche molto più di quanto mi aspettassi. La mia famiglia era orgogliosa del mio successo, ma era anche preoccupata per me. Una sera mia madre disse: Chloé, siamo felici per te, ma ti prego, non restare sola per sempre. Mio padre annuì. Il lavoro è importante, disse, ma anche la famiglia lo è. A quel tempo mio fratello Ben aveva già una relazione seria. Sembravano felici insieme. I miei genitori desideravano anche per me una vita così, ma io vedevo la vita in modo diverso. Il lavoro mi faceva sentire al sicuro. Il lavoro aveva senso. Se lavoravo sodo, ottenevo risultati. I numeri erano chiari, le scadenze erano chiare, gli obiettivi erano chiari. Ma l'amore non era chiaro. L'amore era complicato. L'amore era rischioso. Le persone promettevano per sempre e poi se ne andavano. Le persone si ferivano, litigavano, piangevano. L'avevo visto succedere ai miei amici. Perfino i miei genitori si amavano, ma continuavano a lottare contro i problemi economici e lo stress. Il lavoro non mi aveva mai ferita in quel modo. Il lavoro non mi aveva mai abbandonata. Il lavoro non mi aveva mai mentito. Il lavoro mi aveva dato denaro, rispetto, un appartamento sicuro, una vita in cui non avrei mai più dovuto contare le monete. Così scelsi il lavoro, ancora e ancora. Continuavo a ripetermi che l'amore poteva aspettare, il successo no. Poi,
Un martedì di marzo conobbi Elias. Ero arrivata presto nella sala riunioni. Il mio portatile era aperto. Il mio caffè era ancora caldo. Alle 9 avevamo una riunione con un fornitore. Un'azienda voleva venderci un nuovo software e io ero pronta con le mie domande più difficili. Prezzo, consegna, assistenza, rischi. Tutto doveva essere controllato. Il team del fornitore arrivò puntuale. Entrarono per primi 2 uomini in abito scuro. Poi un altro uomo li seguì. Indossava una semplice camicia blu, niente cravatta, nessuna giacca costosa. Portava una borsa di pelle marrone. Si chiamava Elias. Era il loro ingegnere tecnico. All'inizio rimase in silenzio. Gli uomini in giacca parlavano di funzionalità, numeri e promesse. Elias interveniva solo quando qualcuno gli faceva una domanda tecnica, ma quando spiegava qualcosa, la sua voce era calma e chiara, usava parole semplici, niente linguaggio aziendale complicato. Nessun bisogno di mettersi in mostra. Dopo un'ora facemmo una breve pausa. Andai a prendere un altro caffè. Quando tornai, la pioggia batteva forte contro le finestre. All'improvviso mi ricordai di aver lasciato i finestrini della macchina aperti. I miei documenti erano dentro. Raccolsi in fretta le mie cose. Prima che potessi uscire, Elias disse: «Aspetta». Tirò fuori un ombrello dalla sua borsa. «Prendi questo», disse. «Io ne ho un altro». Lo guardai sorpresa. Gli altri uomini erano occupati con i loro telefoni. Non si erano nemmeno accorti della pioggia. Ma Elias sì, e mi aiutò. «Grazie», dissi. Lui sorrise appena e tornò a guardare i suoi appunti. Prima che la riunione finisse, la pioggia smise. Provai a restituirgli l'ombrello. «Tienilo», disse. «La pioggia di Chicago torna in fretta». Quando la riunione terminò, gli uomini in giacca si strinsero la mano e parlarono dei passi successivi. Elias mi aiutò in silenzio a portare i miei fascicoli. Non me lo chiese. Li prese semplicemente. Andammo insieme verso l'ascensore. «Fai delle ottime domande», disse. «La maggior parte delle persone vuole solo sentire delle promesse». Lo guardai. «Le promesse non fanno funzionare un software», risposi. Lui scoppiò a ridere. Era una risata sincera, calda, non finta, come quelle tipiche del mondo degli affari. Arrivati nell'atrio, si fermò. «Posso farti una domanda?» disse. Annuì. «Qual è il tuo libro preferito?» La domanda mi sorprese. Di solito le persone mi chiedevano dei progetti, dei budget o delle scadenze. Nessuno mi chiedeva mai dei libri. «Perché vuoi saperlo?» domandai.
I libri raccontano molto di più sulle persone rispetto ai loro titoli di lavoro, rispose. Parlammo per 10 minuti nell'atrio. A lui piaceva la fantascienza, a me i romanzi gialli. Lui leggeva prima di andare a dormire. Anch'io lo facevo, quando il lavoro me lo permetteva. Lui beveva tè verde al mattino. Io gli dissi che preferivo il tè nero con un cucchiaino di zucchero. Una settimana dopo, Elias tornò da solo per una riunione tecnica. Portò dei documenti e portò anche il tè per me. Tè nero, un cucchiaino di zucchero. Te lo sei ricordato? Dissi. Lui sorrise. Ricordo le cose importanti. Quella frase rimase con me. Lavorammo sui documenti, ma parlammo anche di libri, della pioggia e di tante piccole cose. Elias era diverso. Mi ascoltava quando parlavo, mi ascoltava davvero. Non aspettava soltanto il suo turno per parlare. Non cercava di impressionarmi, non cercava di competere con me. Era calmo, autentico, presente. Un giorno, mentre stavamo controllando alcuni contratti, disse: «Lavori troppo». «Come fai a saperlo?» chiesi. «Dalle tue spalle», rispose. «Non si rilassano mai, nemmeno quando sorridi». Nessuno l'aveva mai notato, nessuno mi aveva mai osservata così attentamente. Mi fece sentire strana, in un modo bello, ma anche spaventata. Per 2 mesi ci incontrammo ogni settimana per lavoro, ma lentamente il rapporto diventò qualcosa di più. Parlavamo di libri, di musica, di tè, dei nostri posti preferiti in città. Lui riusciva sempre a farmi ridere. Per 1 ora ogni settimana non ero Chloé, la project manager. Ero semplicemente Chloé, una donna a cui piacevano i romanzi gialli, una donna che beveva tè nero, una donna che sapeva ancora ridere. Poi, un giorno, il mio telefono vibrò durante una riunione. Un'email urgente. Crisi di budget. Servivano risposte immediate. Quella sensazione di calore svanì. Il lavoro mi richiamò. «Devo occuparmene», dissi. Presi il mio portatile e uscii. Elias mi guardò andare via. Non cercò di fermarmi, capiva. Il lavoro veniva sempre prima, era la mia regola, anche quando qualcos'altro mi faceva stare meglio, anche quando qualcuno riusciva a farmi sorridere. Il lavoro vinceva sempre. Eppure Elias entrò a far parte delle mie giornate. Ogni mattina mi mandava un messaggio. «Buongiorno Chloé, ti auguro una splendida giornata». Parole semplici, ma rendevano le mie mattine più leggere. Prima delle email, prima delle riunioni, prima dello stress. Il suo messaggio arrivava per primo. Cominciammo a incontrarci per bere il tè 2 volte alla settimana. Martedì alle 7:30,
venerdì alle 8, in un piccolo caffè vicino al mio ufficio. Lui arrivava sempre per primo. Tè nero con un cucchiaino di zucchero per me, tè verde con miele per lui. Lo stesso tavolo accanto alla finestra, le stesse 2 tazze ad aspettarci. Raccontami la tua giornata, mi diceva sempre. E quando parlavo, lui guardava me, non il telefono, non l'orologio, me. Anche il sabato mattina diventò speciale. Passeggiavamo tra le bancarelle del mercato contadino. Lui comprava pane e mele, io compravo fiori per la mia scrivania. Camminavamo lentamente, senza fretta, senza programmi, solo 2 persone che passeggiavano tra i banchi della frutta. A volte le nostre mani si sfioravano per caso, ogni volta il mio cuore faceva un salto. Un sabato mi regalò un libro. Era un romanzo giallo che avevo nominato qualche settimana prima. L'ho visto e ho pensato a te, disse. Era vecchio e consumato, comprato in una libreria dell'usato. Per questo mi sembrò ancora più speciale. Qualcun altro lo aveva amato prima di me. Ora Elias lo stava regalando a me. Da quel momento cominciammo a scambiarci libri. Lui mi prestava romanzi di fantascienza, io gli prestavo romanzi gialli. Scrivevamo piccoli appunti nei margini. Questa parte mi ha fatto ridere. Questo finale mi ha sorpreso. Questo personaggio mi ricorda te. Leggere diventò una conversazione silenziosa tra noi. Anche quando eravamo lontani, il lavoro continuava a essere molto impegnativo. Alcune sere restavo in ufficio fino alle 10. A volte Elias mi aspettava nell'atrio con la cena in piccoli contenitori. Mangiamo alla mia scrivania, non si lamentava mai. Non mi diceva mai di uscire prima dall'ufficio. Capiva il mio mondo. Eppure, con lui lì, l'ufficio sembrava meno vuoto. Una sera una leggera pioggia cadeva sulla città. Eravamo seduti su una panchina del parco sotto il suo ombrello. Lo stesso ombrello del nostro primo incontro. La pioggia rende tutto più pulito, disse. Guardai la strada bagnata. Sembrava davvero nuova. Come se la città avesse ricevuto una seconda possibilità. Qualche giorno dopo, Elias mi portò una piccola pianta verde. Per la tua scrivania, disse, accanto all'altra. La presi con cura. E se mi dimenticassi di annaffiarla? Chiesi. Lui sorrise. Non succederà. Tu non dimentichi mai le cose importanti. Aveva ragione. Misi la pianta vicino alla finestra e ogni 3 giorni la innaffiavo. Ma presto il tempo cominciò a lavorare contro di noi. A maggio iniziò il progetto più importante della mia carriera. Le giornate di 12 ore diventarono la normalità. Anche lavorare nei fine settimana diventò normale.
Annullai la cena con Elias per 3 volte. Mi dispiace, gli scrissi. Domani ho una scadenza importantissima. Lui rispondeva sempre con gentilezza. Va bene, ti capisco. Ma ogni volta che lo diceva, quelle parole sembravano più pesanti. Un venerdì sera riuscimmo finalmente ad andare a cena. Il ristorante era caldo e silenzioso. Luci soffuse illuminavano i tavoli. Elias indossava una bella camicia. Io avevo messo un vestito invece dei soliti abiti da ufficio. Per una volta sembrava che tutto fosse perfetto. Poi il mio telefono squillò. Era il mio capo. C'era un problema con il server. I clienti erano furiosi. Era iniziata una riunione di emergenza. Guardai Elias dall'altra parte del tavolo. Il suo sorriso scomparve lentamente. Vai, disse a bassa voce. È importante. Non era arrabbiato, ma il silenzio tra noi era pieno di tristezza. Mi alzai e presi il cappotto. Mi farò perdonare, dissi. Elias annuì. Ma non aggiunse altro. Lo lasciai lì da solo. Il cibo arrivò quando io ero già andata via. Lui cenò da solo. Quella notte lavorai fino alle 3 del mattino. Gli occhi mi facevano male per aver fissato lo schermo troppo a lungo. Le mie spalle erano tese. La piccola pianta che Elias mi aveva regalato era vicino alla finestra. Le sue foglie sembravano stanche sotto la luce dell'ufficio. O forse quella stanca ero io. Volevo stare con Elias. Volevo sedermi di fronte a lui e ridere durante una cena. Ma la mia mente apparteneva alle scadenze, ai rapporti, ai progetti, ai problemi. L'amore doveva aspettare. La mattina seguente Elias mi mandò il suo solito messaggio. Buongiorno Chloe, ti auguro una splendida giornata. Le parole erano le stesse, ma qualcosa era cambiato. Quel calore stava svanendo. Entrambi conoscevamo la verità. Avevo scelto il lavoro invece della cena e sapevamo entrambi che avrei scelto ancora il lavoro. Il lunedì mattina il mio capo mi chiamò nel suo ufficio. Il signor Davis era seduto dietro la scrivania con un sorriso. Chloe, disse, abbiamo una notizia importante. Aprì una cartellina. Il nostro ufficio di Londra ha bisogno di aiuto. Ha perso il suo project manager. Ci serve qualcuno di forte che rimetta in ordine la situazione. Poi mi guardò. Vogliamo te. Il mio cuore iniziò a battere più forte. Londra, lontano da Chicago, lontano da Elias. Per quanto tempo? Chiesi. 6 mesi, rispose. Forse 9. 9 mesi lontana. 9 mesi di lavoro. 9 mesi di distanza. Sentii un nodo allo stomaco. È un'opportunità enorme, continuò il signor Davis. Se farai un buon lavoro, il consiglio di amministrazione si ricorderà di te.
Il prossimo passo potrebbe essere diventare direttrice. Tutto ciò per cui avevo lavorato era improvvisamente davanti a me. Un titolo più importante, più rispetto, più potere. Quando parto? Chiesi. La domanda mi uscì di bocca prima ancora di pensarci. Il signor Davis sorrise. Tra 2 settimane. Sapevamo che avresti accettato. Tu scegli sempre la strada più intelligente. La strada più intelligente. Perché mi sembrava così fredda? La notizia si diffuse rapidamente. Per tutto il giorno i colleghi vennero alla mia scrivania. Londra è fantastica. Te lo meriti. Questo cambierà la tua carriera. Tutti erano entusiasti, ma io riuscivo a pensare solo a Elias. Quella sera chiamai i miei genitori. Mio padre sembrava orgoglioso. Mia figlia lavorerà a livello internazionale, disse. Mia madre rimase in silenzio per qualche istante, poi chiese: E Elias? È solo lavoro, mamma, risposi. Solo 6 mesi. Ma nemmeno io ci credevo davvero. Dopo Londra ci sarebbe stato un altro progetto, poi un'altra promozione, poi un altro obiettivo. Mia madre sospirò. Il tuo cuore può aspettare così a lungo. Non avevo una risposta. Io ed Elias ci incontrammo nel nostro solito caffè. Gli parlai di Londra. Lui mescolò lentamente il suo tè. 6 mesi, disse. Forse 9, sussurrai. Quelle parole sembravano pesanti tra noi. È una cosa positiva per te, disse infine. È tutto ciò per cui hai lavorato. La sua voce era calma, ma stanca. Dopo il caffè andammo a fare una passeggiata nel parco. Il cielo era grigio. Elias si fermò vicino alla nostra panchina. Se parti, disse, tornerai da noi? Non solo a Chicago, da noi. Volevo dire di sì, volevo prometterglielo. Ma fare promesse è facile, mantenerle è molto più difficile. Non lo so, risposi. Vorrei dirti di sì, ma non posso prometterlo. Elias annuì lentamente. Capiva, e questo faceva ancora più male. Odio il fatto di non poter promettere, dissi. Odio che il lavoro abbia così tanto potere su di me. Lui mi prese la mano. Amo la persona che sei, Chloe, disse, ma non posso competere con i tuoi sogni. Le 2 settimane passarono in fretta. Misi tutta la mia vita in scatoloni. Elias mi aiutò. Parlammo poco, non c'era quasi più nulla da dire. La mia ultima sera cenammo insieme. Lui mi regalò un libro da leggere durante il volo. All'interno aveva scritto: Per Chloe, che sceglie sempre la strada più intelligente. La mattina seguente mi accompagnò in aeroporto. Ai controlli di sicurezza le persone si muovevano in fretta tutto intorno a noi.
Elias mi guardò un'ultima volta. Sii felice, disse. Abbi successo, diventa tutto ciò che desideri. Poi mi baciò sulla fronte e se ne andò, non si voltò. Attraversai i controlli da sola. Il mio bagaglio a mano sembrava pesante, ma il mio cuore lo era ancora di più. Camminai verso il mio gate, verso Londra, verso la carriera che avevo sempre sognato, lontano da Elias, lontano da noi. Era stata una mia scelta, la strada più intelligente, la strada del successo, la strada della solitudine, ma era comunque la mia strada. Quella sera andai nella vecchia chiesa vicino alla casa dei miei genitori. Non ero una persona molto religiosa, ma avevo bisogno di un posto tranquillo. La chiesa era quasi vuota. Solo alcune candele ardevano vicino all'altare. Ne accesi una e mi sedetti. La piccola fiamma ondeggiava lentamente. Le vecchie parole di mio padre tornarono alla mia mente. Porta sempre a termine quello che inizi, Chloé. Me lo diceva spesso quando ero bambina. Parlava dei compiti, delle faccende di casa, dei progetti scolastici. Ma in qualche modo quelle parole erano diventate parte di me. Portavo sempre a termine ogni compito, ogni obiettivo, ogni promozione, ogni progetto. Ma l'amore, anche l'amore era qualcosa da portare a termine, oppure era diverso, qualcosa che non si può controllare come un piano di lavoro. Sul telefono compariva il mio biglietto aereo, British Airways, giovedì mattina, solo andata per Londra. Il mio futuro era racchiuso in quello schermo. Sotto il biglietto c'era un messaggio di Elias. Spero che Londra ti dia tutto ciò che desideri. Buon viaggio. Sii felice, nessuna rabbia, nessun senso di colpa, solo gentilezza. Ed era proprio questo a farmi più male. A casa la valigia era aperta sul letto. Da una parte i vestiti da lavoro, dall'altra gli oggetti personali. Il libro di Elias era appoggiato sopra tutto il resto. Anche il mio portatile era aperto. Le email mi aspettavano. Il team di Londra aveva bisogno di documenti. Le riunioni erano già state organizzate. Il lavoro continuava a chiamarmi. Mi chiamava sempre. Ma Elias aveva smesso di farlo. Aveva fatto un passo indietro. Aveva scelto di non aspettarmi più. Presi una fotografia dal comò. Io ed Elias al mercato contadino tenevamo in mano delle mele e ridevamo. Guardai il mio volto nella fotografia. Quando era stata l'ultima volta che avevo riso così? Riso davvero, non una risata educata da ufficio, non un sorriso da riunione, una risata vera. Alle 3 del mattino chiusi la valigia. Le mie mani tremavano. Il biglietto rimase sulla scrivania. Avevo fatto la mia scelta. Londra, il lavoro, il futuro che avevo costruito.
Scelsi il lavoro invece di Elias, non perché non lo amassi, ma perché avevo paura di perdere tutto ciò che avevo conquistato, paura di essere una persona qualunque, paura di aver bisogno di qualcuno, paura di dover contare di nuovo le monete. Il giovedì arrivò troppo in fretta. Elias mi raggiunse in aeroporto. Avevamo solo pochi minuti. Mi porse una piccola scatola. Dentro c'era una penna d'argento. Per firmare i documenti importanti, disse. Ricordati di noi ogni tanto. Io gli consegnai una busta. Leggila quando sarò partita, gli dissi. Dentro avevo scritto la verità. Grazie per avermi insegnato di nuovo a ridere. Grazie per il tè, per i libri e per le mattine tranquille. Mi dispiace di non averci provato con tutte le mie forze. Non ci abbracciammo. Non ci baciammo, ci limitammo a guardarci. Due persone che si amavano ma che non riuscivano a scegliere la stessa vita. Poi arrivò l'annuncio dell'imbarco. Tocca a me, dissi. Sii straordinaria, rispose Elias. Lo sei sempre. Fu lui ad allontanarsi per primo. Non si voltò. Lo guardai sparire tra la folla. Poi attraversai il gate da sola. Dall'aereo Chicago diventava sempre più piccola sotto di me. Nel finestrino vedevo riflessa la mia immagine. Una donna di successo. Con gli occhi vuoti. Londra era fredda e grigia. L'appartamento dell'azienda era moderno, pulito e senza vita. Pareti bianche. Mobili nuovi, nessun calore. Misi la penna di Elias nella tasca della mia giacca. La portavo sempre con me. Il lavoro iniziò immediatamente. Il team di Londra era in difficoltà, scadenze mancate, sistemi che non funzionavano, morale molto basso. Avevano bisogno di qualcuno che sistemasse tutto. E sistemare le cose era ciò che sapevo fare meglio. I giorni diventarono settimane, riunioni alle 7 del mattino, telefonate fino alle 10 di sera, fine settimana pieni di rapporti. Rimisi in ordine il budget, riorganizzai il team. Piano piano le cose migliorarono. Le persone mi ringraziavano. Il progetto ebbe successo. Ma il mio appartamento rimaneva silenzioso. La maggior parte delle sere mangiavo noodles istantanei da sola. Il mio portatile era seduto di fronte a me come un compagno di cena. Era la vita che avevo scelto. All'inizio io ed Elias continuavamo a scriverci, messaggi brevi da una parte all'altra dell'oceano, ma il fuso orario rendeva tutto più difficile. La sua mattina era il mio pomeriggio, la mia notte era il suo giorno. Presto i messaggi diventarono più brevi, poi sempre meno frequenti, poi passarono giorni senza nessun messaggio. Stavamo diventando due estranei.
2 mesi dopo arrivò il suo ultimo messaggio. Chloé, voglio che tu sia felice, ma non posso continuare ad aspettare piccoli messaggi da un altro fuso orario. Ho bisogno di andare avanti. Ti auguro ogni bene. Ti auguro successo. Sii te stessa. Addio. Lo lessi ancora e ancora. Aveva ragione. L'amore ha bisogno di qualcosa in più delle parole su uno schermo. Ha bisogno di tempo, di presenza, di scelte. Non gli risposi. Che cosa avrei potuto dirgli? Mi sedetti vicino alla finestra e guardai le luci di Londra. Avevo ottenuto tutto ciò per cui avevo lavorato. Eppure mi mancava tutto quello che avevo lasciato. 9 mesi dopo tornai a Chicago. L'azienda organizzò una festa. Su uno striscione c'era scritto: «Congratulazioni, direttrice Chloé». Tutti applaudirono. Il signor Davis fece un discorso. Chloé ha salvato la sede di Londra. È la direttrice più giovane della nostra azienda. Io sorrisi con il sorriso giusto. Il mio nuovo ufficio aveva finestre più grandi, una sedia migliore, uno stipendio doppio. Tutto ciò che avevo desiderato era in quella stanza. Ma quella stanza era fredda. Il successo aveva una temperatura ed era gelida. A casa il mio appartamento sembrava più grande di prima, ma non più caldo. I miei passi risuonavano nel silenzio. La pianta che Elias mi aveva regalato in ufficio era ancora viva perché Ruby se n'era presa cura. Ma la pianta che avevo a casa era morta. Foglie marroni coprivano la terra. La buttai via. La domenica successiva ci fu la cena di famiglia. Mia madre preparò tutti i miei piatti preferiti. Mio padre aprì una bottiglia di vino costoso. Ben arrivò con sua moglie e i bambini. Tutti erano orgogliosi. «La nostra figlia, la direttrice», disse papà alzando il bicchiere. Nessuno parlò della sedia vuota accanto a me. Nessuno chiese di Elias. Forse cercavano di essere gentili, o forse il successo era più facile da guardare della solitudine. Il lunedì mattina presi una strada diversa per andare al lavoro. Quella strada passava davanti all'azienda di ingegneria di Elias. Mi fermai dall'altra parte della strada. La sua Honda blu era nel parcheggio. Lui era lì dentro. Stava vivendo la sua vita senza di me. Rimasi ferma per 5 minuti. La mia mano toccò la penna d'argento nella tasca. Entrare, salutarlo, provare ancora una volta. Ma i miei piedi non si mossero. Alcune scelte non possono essere cancellate. Mi voltai e me ne andai. 6 mesi dopo mia madre mi telefonò. La sua voce tremava. «Chloé, tuo padre è in ospedale? Vieni subito». Quella volta lasciai il lavoro immediatamente. I rapporti potevano aspettare, le riunioni potevano aspettare, mio padre no. In ospedale
La sala d'attesa era piena di parenti. Ben era lì con sua moglie. Arrivarono anche alcuni cugini da altre città. Papà sembrava piccolo nel letto dell'ospedale, ma sorrise quando ci vide. Il secondo giorno entrò Elias. Portava dei fiori, forse erano per qualcun altro. I nostri occhi si incontrarono dall'altra parte della stanza. Per un istante il tempo si fermò, poi venne verso di me. «Chloé», disse piano. «Ciao Elias», risposi. «Come sta tuo padre?» «Meglio», dissi. «I medici sono fiduciosi. Era lo stesso di sempre e allo stesso tempo era cambiato, più sereno, più in pace, come se avesse finalmente trovato un equilibrio. Mia madre ha saputo tutto da tua madre», disse. «Continuano ancora a sentirsi ogni tanto». Parlammo di cose semplici, dei suoi genitori, del tempo, del lavoro, del fatto che la primavera fosse arrivata in anticipo. Tra noi non c'era rabbia, solo la silenziosa sensazione di qualcosa che un tempo era stato importante. «Ho saputo di Londra», disse. «Tua madre era molto orgogliosa di te». «È stata una bella esperienza», risposi. Lui sorrise. Non era il sorriso di una volta quello che sembrava aspettarmi. Era un sorriso libero. E poi lo vidi. Vidi l'anello, un semplice anello d'argento al dito di Elias. Sembrava nuovo. «Ti sei fidanzato?» dissi. Non era davvero una domanda. Elias abbassò lo sguardo verso la sua mano. «Sì», disse piano. «Si chiama Lisa. Fa l'insegnante. Un insegnante, una persona gentile, una persona presente, una persona che era rimasta». Il dolore arrivò subito, netto, profondo, ma sotto quel dolore c'era anche pace, perché capii una cosa: Elias non mi era stato portato via, ero stata io a lasciarlo andare. Avevo aperto le mie mani, avevo scelto il lavoro e lui aveva trovato l'amore da un'altra parte. «Lei ti rende felice», dissi. Anche questa volta non era una domanda. «Sì», rispose. Non avevamo bisogno di aggiungere altro. Le nostre scelte erano già state fatte. Le nostre vite avevano preso strade diverse. «Devo andare», disse. «Mia madre mi sta aspettando». Annuì. Prima di andarsene mi guardò un'ultima volta. «Spero che tuo padre guarisca presto, Chloé», disse, «e spero che tu trovi quello che stai cercando». Poi si allontanò. Quella volta capii che era uscito dalla mia storia per sempre. Passarono 2 anni. La vita continuò. La primavera scorsa diventai vicepresidente, la più giovane nella storia dell'azienda. Un altro traguardo, un altro titolo, un altro successo. Una giovane donna di nome Zoe entrò a far parte del nostro team. Aveva 24 anni, era sempre la prima ad arrivare.
sempre l'ultima ad andare via. Rispondeva sempre alle email fino a tarda notte. Mi ricordava me stessa. Un venerdì sera la vidi ancora in ufficio. L'ufficio era vuoto. «Vai a casa, Zoe», le dissi. Lei mi guardò sorpresa. «Ma il rapporto non è ancora finito». «Può aspettare fino a lunedì», risposi. «Proteggi i tuoi fine settimana quando puoi». Sembrava confusa. Forse perché quel consiglio arrivava proprio da me. Ma mi ascoltò. Preparò la sua borsa e se ne andò. Forse avrebbe imparato prima di quanto avessi fatto io. Anche le mie serate cambiarono lentamente, non completamente, ma abbastanza. Comprai una nuova pianta, piccola e verde, con foglie tonde. Mi ricordava la pianta che Elias mi aveva regalato. La annaffio ogni 3 giorni. Preparo il tè dopo cena. Tè nero con un cucchiaino di zucchero. Lo bevo quando è ancora caldo. Niente più tazze fredde dimenticate accanto al portatile. Il vecchio libro di Elias è ancora sul mio scaffale. A volte lo leggo la domenica. I suoi appunti sono ancora scritti nei margini. L'inchiostro è un po' più sbiadito, ma i ricordi sono ancora lì. Ho scelto il lavoro invece dell'amore. Non nascondo questa verità. Il lavoro mi ha dato denaro, rispetto, grandi uffici, titoli importanti, una vita in cui non ho mai più dovuto contare le monete. Ma mi ha dato anche silenzio, cene in solitudine, mattine tranquille, nessun messaggio di buongiorno, eppure ho imparato una cosa. La vita che scegli deve essere una vita con cui riesci a stare bene quando arriva la notte, quando le email finiscono, quando la stanza è buia, quando nessuno ti guarda. Alcune sere sono ancora difficili. A volte la pioggia batte contro la finestra e mi ricordo dell'ombrello di Elias. Mi ricordo della vita che avremmo potuto avere, ma lascio andare quel ricordo. Fa parte della mia storia, non è lui a controllare la mia vita. Anche stasera la pioggia cade piano, chiudo il portatile, lo schermo diventa nero, niente più rapporti, niente più email. Mi avvicino alla finestra e guardo le luci della città. Migliaia di persone, migliaia di scelte. Qualcuno ha scelto l'amore, qualcuno ha scelto il lavoro, qualcuno è riuscito ad avere entrambi. Io ho scelto la mia vita, non perfetta, non completa, ma mia. Domani è sabato, annaffierò la mia pianta, berò una tazza di tè caldo, leggerò 3 capitoli, vivrà la mia vita tranquilla, non felice, non triste, semplicemente vera. Grazie per aver guardato tutta la storia. La parola italiana di oggi è la scelta, significa choice. Scrivi una frase semplice nei commenti usando la parola scelta. Per esempio,
Chloe ha fatto una scelta difficile. Oppure, ogni scelta ha un prezzo. Dici anche, secondo te Chloe ha fatto la scelta giusta? Sì o no? Scrivi la tua risposta nei commenti. Se questa storia ti ha aiutato a praticare l'ascolto dell'italiano, iscriviti a Italiano Thales per altre storie semplici in italiano. Continua ad ascoltare, continua a imparare e ci vediamo nella prossima storia. Happy learning! If you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe to the channel. Stay with us for more amazing content. See you in the next video.